Che bella cosa la dichiarazione di indipendenza da un paese colonialista. Quanto mi piace la ricerca della felicità. Quanto ammiro la figura del grande Abramo. E le Black Panthers? Cosa dire di autentici geni come Bobby Fischer? Sublime. Il giorno dell'indipendenza, del ringraziamento, il povero tacchino dal sapore dolciastro. Che bello sapere che chiunque, con le sue sole forze e l'intelligenza, può aspirare a grandi traguardi. Ricordo ancora il nichelino di zio Paperone, le avventure di Aquila della Notte, l'ingombrante presenza di Mefisto, la simpatia dell'immortale Paperino. Yogi e Bubu, Rintintina e Rasti, che ricordi, figli dei fiori. Le oceaniche manifestazioni contro la guerra in Vietnam, l'emozione che si provava nel sentire le melodie di Bob e Joan, la saga della famiglia Kennedy e Marilyn, che esempi. E poi la CIA, i campi FEMA, orrore, Guantanamo. E poi il vuoto. E poi le maledette catene di montaggio, le malefiche società finanziarie, la Federal Reserve. Nomi che solo a pronunciarli mi viene la pelle d'oca. Molti nomi di presidenti americani. Premio Nobel per la pace Obama, assurdo. Una crisi partita dagli Stati Uniti ha fatto centinaia di migliaia di vittime, le più disagiate e penalizzate. Il neoliberismo sfrenato, il mito assoluto del denaro, la malefica società dei consumi, tutto è partito da quella che è stata la promessa dell'umanità. Titoli spazzatura, bolle finanziarie, il maledetto bisogno di denaro, di pezzi di carta colorata male, maleodorante, pezzi di carta con impresse simbologie elitarie. Una nazione massona, bigotta nel peggior senso del termine. Il buonismo all'americana da vomito. E il mus, le chemtrails, Big Pharma, Monsanto, da rabbrividire. Blue Bean, che fantasia maligna. E le loro creature? Ku Klux Klan, tutto dire. Al-Qaeda, ISIS, talebani, Boko Haram, le assurde multinazionali, le porcherie alimentari di McDonald's e non solo, il mito malefico della Coca-Cola, il condizionamento di Hollywood, la truffa di Las Vegas, un paese che vegeta in funzione del denaro, finzione del denaro. Il problema grosso, è che la sudditanza del mondo occidentale verso quella nazione, fatti salvi i suoi abitanti delle fasce meno abbienti, è inspiegabile, è innaturale. Cosa abbiamo da invidiare in fatto di cultura da loro? Eppure non esiste guerra al mondo che non sia iniziata da loro o da loro voleri. Il Nobel per la pace, assurdo. I gruppi terroristici, roba loro, le torri gemelle, manipolazione mal riuscita di cervelli in funzione di una guerra ingiusta, le cui risultanze attuali certificano un disegno criminale. Povero popolo americano, nelle grinfie di elite di potere che di umano non hanno niente. Povero pianeta nelle mani di assurdi criminali. Sfruttatori quasi assoluti di risorse naturali che altrimenti certificherebbero questo pianeta come il paradiso dell'abbondanza. E invece, continente scheletrico e non solo. Torna a casa, Alessi, torna ai valori del passato, popolo americano. Torna sulla strada maestra, ricerca ancora la strada perduta della felicità. E tu, popolo di un pianeta sottomesso, cosa aspetti a ribellarti a quei malefici manipolatori di coscienze? Perché non ti ribelli all'esproprio di risorse naturali, specie del continente nero, che si sta sempre più spopolando a causa di guerre e carestie, malattie mortali studiate per creare problemi dappertutto. Problemi irrisolvibili, globali, universali, planetari. E voi politici di tutto il pianeta, perché siete servi di simili criminali? Ah già, immagino il perché. Serve una nuova dichiarazione di indipendenza stavolta, lanciata contro poteri mondialisti, contro i fabbricanti di armi e di morte, contro i manipolatori di semi e di acqua, del vento e dei terremoti,
manipolatori di distruttive alluvioni, serve una nuova dichiarazione di indipendenza, di sovranità del pianeta verso quelle oscure forze naturali che ci stanno distruggendo sia fisicamente come individui che in riferimento al pianeta. E ormai è chiaro, vogliono distruggere, dato che loro stessi si stanno costruendo impenetrabili rifugi sotterranei. Del resto lo hanno detto e lo hanno scritto. Porteremo la popolazione di tutto il pianeta a 500 miliardi di individui. È urgente distruggerli. I vermi come loro devono stare sottoterra.